Perchè mi chiamano Zorro? Perchè era il mio eroe preferito quando ero bambino. Perchè mi dava il senso di giustizia che non c'era in quel tempo. Perchè comunque vinceva sempre. E comunque vinceva per gli altri, non per se stesso. E perchè dopo tanto tempo io me le costruivo le spade. Invece poi per una damigena di vino, di buon vino, del mio vino, mi hanno regalato questa spada. Che è ancora oggi bellissima. Sono Pasquale di Visi, detto Zorro. Scusate. Scusate.